E' un po' di tempo che non lo facciamo, però Happy Wheels è uno di quei giochi che devono essere giocati raramente. Voglio iniziare dal fondo. Non so perché mi è giusto venuto in mente. E' un po' perché questa è vera. Ciao, sono il nuovo elfo di Santa Claus. Ok, ci deve mostrare. Perché dice ogni volta che deve parlare? Estremissimo. Ok, ci sta portando da qualche parte. Ah, ci sta portando ad un campo. Vediamo dove ci porta. Oh, ma che diavolo? Oh, il Triforce di Zelda. Che diamine... Ok, sta mappa non ha senso, no? Vediamo. You can't win. Adesso vinco. Se vinco, vinco. Ok. Quanto è lunga? Non finirà mai? Ok. Non sta succedendo niente. Ok. Segniamo piano piano. Ce la possiamo fare. Ok. No, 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 corpo, no. Ok. Piano. Ok, pensavo ci fosse una mina, però... Bene. Vediamo. Ok. Il livello si chiama You can't win e ho vinto. Cosa? Zombie Town. Vediamo, questo l'avevo già giocato. Che cosa è successo ieri notte? Vediamo. Brains. Ok. Vediamo. Non ha senso sta mappa. Io odio un po' le mappe che devi solo andare dritto e non succede niente di che. Oh, ok. Come ho detto. Ponte di zombie. Giuro che se muoio qua... Ok. Muore zombie. Ok. Il tizio che doveva salvarmi mi ha ucciso. Proviamo questo. Proviamo questo. No, no. Voglio farlo hardy. Dov'è hardy? Anzi, esperto. Eh, che diavolo? Che diavolo? No, cosa è successo? Voglio fare Glass Break Expert. Dio. Questo. Ok. Ok. Ok, non è successo niente. Ah, noi dobbiamo solo... Oh, pensavo fosse una scelta di livelli. Ah. Sono un idiota. Botteran. Sembra di giocare a Super Mario con tutti questi... Gettoni. Ok. Non avevo capito il senso della mappa. Però... You can walk to... Due. Ah. Premi... Sinistra per un secondo. Premi Z. Premi Shift. Premi Control. Oh mio Dio! Cammino! Si può fare! Oh mio Dio. Come fanno a scoprire queste cose? Non capisco io. Segway Nightmare. Proviamo questo. Vediamo cos'è. È un po' tardi per... Roba di Halloween. Ma non importa. A proposito siamo quasi sotto Natale. A proposito di Natale. Oggi è il 23. Sì. Il 24, il 25, il 26. Non caricherò video perché appunto è Natale. E sarò impegnato a fare altro. Ne caricherò probabilmente uno il 27. O il 28. Perché registriamo il 27. Avete capito? Registriamo. Perché... Non voglio spoilerarvi nulla. Però adesso che faccio parte di Tom's Hardware. Farò video anche con... Altre... Altre parti di Tom's Hardware. Quindi... Il 27 registrerò un video un po' speciale. Non voglio spoilerarvi nulla. Io contro me stesso. Oh mio Dio. Deve essere uno gemello cattivo per forza. Non posso essere me stesso. Non posso essere io. Lui non ha il figlio. Eh, eh, vedete. Ok. Dai. Quanti ne mancano da uccidere? No! No! C'ero quasi! No! Mi ha ucciso. Vediamo. Error run. Non posso usare lui. Non so perché. Livello Justin Bieber. Livello Nabbo. Livello... Schifoso. Schifoso. Bene. Molto bene. C'ero quasi. Nabbo. Veramente no. Cattivo, cattivo. Bravo. No! Vai bicicletta! Ce la puoi fare senza di me! Che poi non è una bicicletta. È un altro. Si chiamano quelle? E' una... C'ho matto. Oddio. Come si chiamano quelle... Quelle specie di bici che sto usando qua? No! C'ero quasi. Vabbè. Sono arrivato a very good. Abbastanza per me. Night might. Oh! Che figo! Perché fa... Perché Babbo Natale? Oh oh oh! Perché fai versi di Babbo Natale? Sè! Abbiamo 20. Un altro! Questa è una... Uno con... Con la lancia. Un lancere. Un... Un spadaccino. Qualcosa nell'albero. Un giavellotto questo Adesso ce l'ho nel cuore Lo posso usare come arma io Dai Devo fare Dai Sì perfetto Oh no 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 Il mio tizio sta praticamente morendo Oh mio dio Che diamine Come ho fatto a rompere Un tronco enorme Con una bici Oh mio Che diamine Ok quello mi ha spaventato un po' Non me l'aspettavo Downhill disaster Oh no Mi aspetto Il peggio di sto livello Voglio riprovarci solo perché è stupendo Perché voglio vedere Bambini che si autodistruggono Stranemente col nuovo computer Il numero di frames che faccio su Happy Wheels Si blocca a 30 O forse è Happy Wheels che lo blocca Sinceramente non lo so Dai poi c'era C'erano anche dei jet Ma è impossibile No Non voglio fare questi con PewDiePie Editor fix Vediamo Dovevo tirare delle teste Oh mio dio Soprattutto Soprattutto Oh Dannato Slenderman Una palla Ok No Era quasi finita in win Dai provo un'ultima volta In win Oh dove è andata Palla pesante Palla pesante Yeah Guardate il mio personaggio Sembra che abbia due teste Ok Hard rope swing Ho letto Hard rope swing Ok Non sembra tanto hard Fino ad ora No Vai indietro Accovacciati Bravo Non sembra Mica tanto difficile E Ok Piano Ok Oh mio Oh this is cool Però sono già morto Voglio vedere dove mi porta la palla da sola Vediamo Voglio vedere se riesco ad arrivare alla fine Senza Oh Ho vinto Essendo morto Epico Rope swing Mine What Ho già fatto questo Sembra che l'ho già fatto Che diamine Ok Penso che abbiamo fatto Un errore quando hanno creato la mappa Perché Ah bisogna aspettare per la intro Ok Non l'ho leggevo lì dietro Nascosto Finito Ora Eh Hanno sbagliato comunque Ok The tower La torre Vediamo Questo Penso probabilmente L'ultimo livello che facciamo Perché sembra Dal nome Un livello lungo Eh eh Avete capito La torre Un livello lungo Ah ah Fessima Sembra Un livello di doodle jump Guardate No Io faccio schifo a doodle jump Se non l'avevate capito E faccio schifo anche Dappy wheels Dai E Oh mio Deo Aspetta Ripartiamo da qua Ok Ok Oh Meno male che la gravità di sto gioco è Strana Per dire poco Strana Ecco come ho detto Come faccio ad andare su lì Ah ci rinuncio La torre non è per me Indiana Jones Run Facciamo questo Poi vi saluto Dai più veloce Più veloce Oh mio dio Ah Devo tornare indietro No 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 Uuuuh Maledetta palla Oh Oh Che diamine Sì Ce l'ho fatta Sono arrivato alla fine anche Oh Anche la palla è arrivata O la roccia dovrei chiamarla Beh per questo episodio è tutto Non ho controllato se c'erano livelli per me Ma di solito non ce ne sono Quindi Non è un gran problema E niente Vi ricordo di iscrivervi se non l'avete ancora fatto Di lasciare mi piace Se questo video vi è piaciuto O se vi è Non so Se vi è interessato Se vi ha fatto ridere almeno una volta E niente Con questo Con questo vi saluto Bella raga Qui Danifra